Oh, buondì! Uè, ove vivo e di là fa un gir te spre Alps Chiarnielis. Però non rivecchiata la cartine dal Friuli occidentale. Più che al poter essere un esperto de zone. Che di Udin! Oh, benvenuti a Clauset. Comunque si chiama in tal cur despre Alps Chiarnielis. Di chi, quando noi la foschia di UE, e poi invio di tutta la pianura furlane, fin ogni tanto al mare Adriatic. No, per noi si chiama il barcon del Friuli. Ovvero dunque capito che UE è fevelin di geografie furlane. Come us fasarai qualche domandute, che il calvinc al chiappa un biel premio, che il calpiert al tocchierà di donne la storia di queste chiere. Tu. Sei pronto? Cacco soi? Pronto! Allora via! Quali sono i territori che fanno parte dal Friuli? Beh, quelli della regione Friuli Venezia Giulia, mi pare ovvio. Che è di provincia di Udine. Fantastico! Occhio! Che qui i chiacchierin di Friuli, non da regione. Dunque, vi sai che il Friuli ha il chiappe dentro superiore le 6 province di Pordenone, Gurisse e di Udine. Più il mandamento di Puart che si chiama di regione Veneto. Sì, ma quante cose devo sapere io? Cioè, nel senso, vivo a Udine. Bene così. Desares proprio di no. Qual è il paese che si chiama più ad alto in Friuli? Cosa sai? E il paese è Sauris, a 1400 metri dal livello del mare. Malborghet? Quali sono i due fiumi che segnano il confine del Friuli? Uno è Tagliamento e uno è il... Allora, il Livence e il Timar. Tagliamento e Isonzo. Vi sai sì che per Furlan si dice la Livence e no il Livence. Quale isola è la monte più alta dal Friuli? Il Monte o la Mont? Mont Freikofel. Coglians. Kudumar si dice Coglians. Dai, Però vabbè. tu le hai indovinate, bravo. Grazie. Torniamo a scuola. Quando studiavi i terremoti, si chiacchierava di placchis. La interazione di quali placchis a causa i terremoti in Friuli? Dolomitica e Adriatica. La placche africane e la placche europeane. Il Friuli si può calcolare una regione plurilinguale per eccellenza. Quali sono le lingue minoritarie feveladis? Furlan, sicuramente il tedesco e il sloveno, per farci perché sei così vicino. Beh, allora, una è il Furlan, perché così in casa. Ladino, no? E il terzo, Triestino. No, sto scherzando, non la so. E come una domanda e risposte multiple. Quale zone is chiamate di là dal Clap? A. Puart. B. Lis Dolomitis Furlanis. C. Il Gurissan. Facile questa. C, il Gurizian. Quart, Qual di che paese is alte zone dal Friuli dove si chiacchiera per Furlan? Sapade. no. Sì. Budoie. Sì. Mighe. Migliè? No. Comunque no. Nert e Chias. Sì. Sì. Drenchie. Sì. Drenchie alle Furlan, sì. Cordovat. No. Sì. Grimac. Questo no? Sì. Taipane. No. No. Morsan dall'Isocchis. Sì. Sì. Cormons. Per farci. Sì. Bravo Federico, tu sei stato un lavoro intuitivo. Tu hai vinto una visita a essi nominades Grotis di Pradis. Orpo? Allora non so che ci volevo andare, finalmente ho l'occasione. Mattia, tu queste volte tu hai perduto. Ven con me, che nin lì de Fontane di Triviat e tu mi chioli un po' di aghe. Per facce? Francesco, guarda che ora che arrivo su cade tutta l'acqua, Tu fricchi sbielza? Chi ha le dret e non sta spandi. Chiacchiare tu. Fantastico, il video è finito. Fraccate il polear e iscrivetevi al canale. Mandi.